Certo che i saggi sono forti, eh. C'era quel saggio che diceva: se devi ridere, ridi coi denti, se non c'hai i denti, ridi con gli occhi, e se non c'hai gli occhi, ridi con le mani. Se poi non c'hai nei denti, nelle mani e negli occhi, ma che cazzo ridi? Sono saggi, sono saggi, sono saggi. Oppure c'era quell'altro che diceva: se critichi le azioni degli altri, ma non le tue, te cascasse non un coglione, ma tutti e due. I saggi sono forti, eh. C'era quel saggio che teneva, quel vecchio saggio che teneva d'occhio tutta la tribù indiana. Allora era il periodo che si avvicinava l'inverno e il grande capo mandò il cavallo veloce su per la montagna da sto vecchio saggio a chiedere se l'inverno sarebbe stato parecchio freddo. Così il cavallo veloce si mise in groppa al cavallo, andò su per la montagna. Arrivato al vecchio saggio gli disse: vecchio saggio, il grande capo vuole sapere se questo sarà un inverno parecchio freddo. Mo' sto vecchio saggio si mise una mano sulla fronte, guardò fisso all'orizzonte e disse: questo sarà un inverno parecchio freddo. Cavallo veloce tornò giù, andò dal grande capo, gli disse: grande capo, ha detto il vecchio saggio che questo sarà un inverno parecchio freddo. Sto grande capo mandò tutte le donne a raccogliere la legna, disse: voglio tanta legna perché questo sarà un inverno freddo. Poi però non soddisfatto, mandò cavallo veloce su dal vecchio saggio e vedi se sarebbe stato un inverno freddo, freddo. Così cavallo veloce se ne mise in groppa al cavallo, andò su per la montagna e una volta arrivato dal vecchio saggio, disse: vecchio saggio, il grande capo vuole sapere se questo sarà un inverno freddo o un inverno freddo, freddo. Sto vecchio saggio in tutta la sua saggezza si mise una mano sulla fronte, guardò all'orizzonte e disse: questo sarà un inverno freddo, freddo. Porca miseria, cavallo veloce si rimise in groppa al cavallo, scese giù, andò dal grande capo, gli disse: grande capo, ha detto il vecchio saggio che questo sarà un inverno freddo, freddo. Disse: porca miseria, tutte le donne raccogli altra legna, voglio tanta legna. Disse: però, cavallo veloce, qua tocca che li vai su, io non sono mica convinto. Bisogna che te fai dire se questo sarà un inverno freddo, freddo, o un inverno di quelli freddi, freddi, freddi. Cavallo veloce che già era stracco, si rimise in groppa a sto cavallo, andò su per la montagna. Arrivato al vecchio saggio, disse: vecchio saggio, il grande capo vuole sapere se questo sarà un inverno freddo, freddo o un inverno freddo, freddo, freddo. Mo sto vecchio saggio si rimise una mano sulla fronte, guardò fisso all'orizzonte e disse: questo sarà un inverno freddo, freddo, freddo. Oh, porca vacca. Cavallo veloce tornò giù dal grande capo, disse: grande capo, ha detto il vecchio saggio che sarà l'inverno freddo, freddo, freddo. Porca miseria, altra legna, voglio tanta legna perché sarà l'inverno parecchio freddo. Disse: ah, cavallo velò, qua tocca che non si famo trovare, dobbiamo essere preparati, eh. Dice: bisogna che arrivi su dal vecchio saggio e te fai dire se sarà l'inverno freddo, freddo, freddo o un inverno freddo, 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 freddo. Cavallo veloce non ce la faceva più, però si rimise in groppa a sto cavallo, arrivando su per la montagna. Arrivò dal vecchio saggio e disse: vecchio saggio, il grande capo vuole sapere se questo sarà un inverno freddo, freddo, freddo o un inverno freddo, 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 freddo. Cavallo, il vecchio saggio, in tutta la sua saggezza, si rimise la mano sulla fronte, guardò fisso l'orizzonte e disse: questo sarà un inverno freddo, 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 freddo. Porca miseria, disse cavallo veloce, stava per andare giù. A un certo punto si fermò e disse: ah, grande saggio, disse, io non ce la faccio più a far su e giù questa montagna. Ma come fate a sapere che quest'inverno sarà così tanto freddo? Il vecchio saggio si rimise la mano sulla fronte, a riguardò all'orizzonte e in tutta la sua saggezza disse: de preciso non lo so, però giudicata tutte quelle donne che vanno a raccogliere la legna dovrà essere un inverno parecchio freddo, eh.